Allora oggi è la gara sorpresa, il contenuto della prova è un doppiaggio live a scelta tra tre noti film che conoscete tutti, il doppiaggio su scene strappolate dal celebre film scelto dovrà essere realizzato dal vivo sul palco da ciascuna squadra in un tempo massimo di sette minuti per ciascuna. Quali? L a Londra? No professor? Ma come? Io non so, mi pare conosce solo L. Dai come fai non sapello, l'olimpia di festa strada e conosce tutti sempre pieno di giochi a sera c'è un sacco di gente. Sì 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 ho capito, faccio finta, lo so dove sta. Quando ero piccolo c'ero sempre, non sono mancato mai, c'è partita apposta con l'oporuzio. Facciamo la squadra dove stai vederci, la devi fermarci su l'oporuzio, devi fare l'orto. Oh, vogliamo farla stanno? Vabbè, vabbè, dai. Sì sì, dai, c'è questo, dai. E poi? Ci si può chiamare pure gli esterni, meglio devi scegliere. Ecco primo, vi faccio bene? Ma io sinceramente lo voglio un po' piuttosto. Ma l'ho trovato. Vabbè, rizzi tempo su, fai velo e si fa va. Oddio, a posto. Mi pare che triboli, ci siete andando per gamba. Allora, giri, devi fare rimuovere col testo. Dai, tira su questa gamba va. Tira viva. Oh, breghi te. E dai. Oh, questa è una cosa strana, perché la festa se trova pochi che non be. Basta sui ginocchi qua. Va, saluto di tu. Vediamo e pensiamo a che può essere buono. A correre mi pare un buon drappito. Il tira fune, lascia verde, ci si porta via. E non vedo tanto libero. Ma io, chi cazzo ti ha già manato? Stupido! No, a due, mi trovarne uno più giù in otto. E non mi guarda questa faccia. Guarda come si riuscì tutto. Io sono il tipico esterno che non vale, come? Come non vale? Io non voglio perdere, capito? Io se fa squadra la voglio fatta per me, avete capito? Non me ne ha le perdite. E ria per ultimo come balle o ga. Cazzo. Io sì che capisco. Porta lui via, sennò ci vorrete. Che te piglia un gorbo, cocco. Dai, breghi te. In conclusione, la squadra facciamo. Con o senza esterni. E se veste a me, ci arrangiamo così. Se no, la facete con ladri. Che c'è? Ti ha detto di qualche cosa? Eh? Io non ce la faccio. Scusa, eh? Ti pare che ogni anno dobbiamo tripulare così tanto per essere esterni. Ria fino all'ultimo senza sapere chi c'è bene. Io ti avverto, a queste condizioni non ce sto. Ma ti riferisci all'anno scorso? Beh, a me qualche anno, eh. Io a questa la strada ce l'ho uguale. Non mi è rompato i coglioni. E sto sicuro che sto pezzo di ferro è più bravo a noi affi i giochi. Ma te l'hai, cocco? A te? Mi vuoi mandare a dire che sei meglio di me? Ci siamo uguali, anche se non vi sta bene. E poi vediamo pure i vegni, eh? Dai! Cazzo! Anche con effetti speciali, Giorgio, sentito? Bravi, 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 bravi. La facciamo qui, guarda. Dieci, eh? Dieci, tutti, è vero? No, vengo giù. Io, doppio. Via, pronti? Ma che diavolo fai che se sente una cacciara da me qua giù? Coè, coè? Caccolo! Svento la cagnola! Dai, che tardi! Vieni giù! Eccomi! Eccomi! Oh, il caso andavo! Aia! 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 M'ho fatta tutta! Scusa, va! Ma quando li hai chieppata grossa, ieri sera, che sei venuto c'è un ruduleno c'è un pescale? Lassameci, c'è un bruciore! E te sarei bevuto? Mamma mia! Bene, pura vomita! L'hai messo i spaghetti, va? Sennò c'è cagnolo! No, non immagino! Quando li hai chieppata grossa? E per forza, quando vuoi c'è festa, guarda lì, guarda lì, lunga porta, lo vedi? Te lo dico sempre io, manna regolata, non te dai mai! Te lo dico sempre, mangi un po' di qua! Che almeno, che almeno può essere che te si smorcia! Ma come si smorcia? Non capito! Su per strada, sei parlato solo di te, non ti hai tenuto il rito! Ti hai dovuto portare pure a casa! E poi, sta contento che non sei una corta mamma! Sia vergogna del paese! Se te vedi esserlo pure i tuoi nonni tu! Bisnonni tu e trisnonni tu! Oh ma, quanta filonga, perché non potevi! Ogni volta dici sempre che è l'ultima! E invece a chiapisami più grossa! Sai che ti dico? Io la strada lo faccio, avere chiapisami più grossa di stasera! Hai capito? Oh! Un bell'applauso a Barba papà! E numero tre! Andrea che film fate? Frankenstein Junior! Frankenstein Junior, ok! Quarto doppiaggio live, pronti ragazzi! Mi pare che vieni da me chi? Dammi la cannella! Oh! Rimettila a posto! Oh! Ho capito, Nico! Lei ha questa cannella! Che ci penso io a tenere a porta! Va bene? Sì! Stai a sentire! Non ti metti a posto! Però, da una spenta a questa libreria per farla girare e farmi scappare fuori! Hai capito? Credo che sì! Gliel'immo fatta! Roberto ha posto la cannella! Abramo, guardi! Pazzaggia decreto! La musica venemela giù! Meglio ci c'è a vedere! Questa è fraia! Chiama Silvi! Fa bene! Morto da tre anni! Isto da due! Ma dove sta cibo? Morto da sei mesi! Marai! Arbà! Aurora, ma c'è tanto una chieda! Sta sentendo la musica da sua cucina Sono venuto me qua giù Ma a me pare che viene da me là Non si vede qua Guarda un po' Ho trovato interruttori Però pensi c'è tu Ma questo è più triste Perché? Questo no? Ti dico, ci hai fatto venire a fame anche io Aspettate un attimo, ma ora vi dico Questa giovedì Che quest'anno, come saprete C'è un ventennale di a festa strada Ah, vabbè Eh, avete capito E siccome io mi sono stufato Dopo la gente si lamenta C'è sempre le stesse cose E se fa tardi St'anno voglio una nuova attrazione Voglio un minotauro meccanico Come vedete, Cici? Voglio un minotauro meccanico E poi, siccome voglio meglio C'è vado A piallo Stratamente a sentire Domantino o Pian Martì? Pian Martino stazione Pian Martino stazione Ah, sono signoriati Ma il suo Pian Martino ricordavo Un po' Un po' Un po' Un po' Un po', non so Signor Cacilava Albano Signor Cacilava Ma, ma tu chissai? Come chissai? Non mi vieni? Ma, non sarai un minotauro meccanico? Sì, oh, so io E no? No, non può essere Sì, oh, so io Ma, no, assoluto Io non ero a Lucì So io, minotauro meccanico So io Ma io lo cercavo io? Sì, Luca, cercavi tu Però, mi pare Si è messo Ma l'uccio Hai capito Ma io ne ho perdito Però io ho detto Sì, oh, che è? Ma, scusa Guarda, non mi servi C'erimo pure i gonfiabili Ti stai lì Fai le magliette E poi Ho detto Ti stai anche a mostrare Aladino Aladino? Oddio Io a te Mi metto in difficoltà Come ti spiego Aladino Sta a casa sopra un campito Però dai Che fai niente Facciamo, dai Vabbè, vieni con me Che te ne trovi un altro Il minotauro meccanico Ah, c'hai un altro minotauro meccanico? Sì, sì C'è la sua cantina È grosso tanto È tristù tanto È grosso perché io Non voglio fare figuracce Veni ciò, veni ciò Pia stu va stu va Fai scale meglio, va E te serve Io, figlio, però Già, tu ti dice Calbano è vecchio, però Ma E cammina, sbrigate, venò Dai Adesso ci sono Ma, ragazzi Oh, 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 oh Signor Conciloma Vieni qua, dai Vieni, andiamo Ma, adesso Fammi capire, Jim Dai, venò, venò Ci muo, ci muo via, dai Ma in casa tua Ci muo con Biroccio? Sì, cioè Io l'avevo Mi si è rotto tutto Non c'è, se vado a tua mia moglie Dai, io ci amo, ci amo Ma questo, eh Sì, sì, ma quanto è grosso Io so Ma è grosso tanto Io so, è grosso tanto Faccio di coppia Nariccio Minotauro E te dici Ma quanto è grosso Leate, leate, leate Ma io so, è grosso tanto Ma me chi ce ne cava anche quattro sopra Ma mica uno Dai, è piccolo, piccolo Sto coso, dai Ma quanto è bello, bello E' grosso, po' Piccialo, piccialo Ma mi capi Io ho una cosa tranquilla Posso picciarlo? Dai, piccialo Basta che sganci queste cose Il cerzo asolo Fa tutto asolo Guarda quanto è grosso Devo sganciare queste cose, mi sicuro? Sgancia, sgancia, dai Sgancia Dopo gli è più matto No, no, come c'è bene Ci sono piccolato, tranquillo L'importante è che c'è anche i monelli Capito, lì davanti Ma è tranquillo, dai Ha visto il lucifero più grosso Pare anche un po' cimiale Sto un po' fermo, vai Tranquillo Ma non è che sono disaricato? No, no, no Si è piccolato No, no Dai, pigliami, pigliami Un biglietto da pesca Ma no Ma faccio il mio Figliami Ma chi hai da 13? No, no, no Che dì tu? Una chitarra No, che chitarra Una pigna No, no Mi sta ammazzendo Un cartetto Ma no Che cazzetto Come può spiegare? Che dì tu? Sanno quella, dai Non so, dai Una supposta Cipra Una supposta Ma è che questa supposta Che andiamo se smorciessi Ma mia Ma mia Mi è morto Mi è morto Mi è morto Mi è morto Ma non è fermato Si è fermato Ma nonostante questo Ma ci asciughiamo Perchè È grosso tanto Mi sta vicino Mi sa grosso tanto I su I su Spercote Evviva Lo so Viva la nostalgia E a Eli Che non se ne piglia Le cuore Grazie Alfio bravi ragazzi hanno fatto un lavoro enorme pieno di nostalgia e poi Fabio ho paura se non veniamo facciamo fuoco al locale dopo che ieri hai fatto un intervento d'ordine pubblico che ho apprezzato molto quindi un bel applauso a CF